Visionottica De Marco Marche rinomate Gucci Dolce & Gabbana Rayvan Furla Carolina Herrera Mont Blanc Carrera Liu Jo Sconti dal 20 al 50% su tutte le linee vista sole Lenti a contatto Test stress visivo Visionottica De Marco Una lunga esperienza di 37 anni La qualità e la professionalità di sempre a prezzi scontati Vi aspettiamo in via Cesare Battisti 164 Taranto